cazzo cazzo che figata e questo è latte? eh si questo è tappato il bloccato di nuovo perchè è grasso il latte cos'è grasso di latte? è piccolo allora si ci inciampa ma guarda che è bello però non è bello guarda che è bello non è bello adesso che ci sia oh eh latte che è buono eh no no